Cervia ha una ferita grande da adesso in poi da portare sempre con sé. È successa una tragedia inimmaginabile sulla nostra terra, che è una terra di accoglienza, una terra che le persone scelgono per stare bene. E invece lì Elisa e la sua famiglia hanno trovato una tragedia. Io ringrazio la sindaca, soprattutto la famiglia di Elisa, che ci ha concesso di partecipare a questo momento di saluto. Per noi era importante portare la nostra testimonianza, la nostra vicinanza e devo dire che noi Elisa non la conoscevamo e oggi abbiamo iniziato ad amarla attraverso le parole, le lacrime e gli abbracci che abbiamo visto qua. Ho perso un'amica speciale, guardi, carissima, che frequentavamo, abbiamo avuto il piacere di conoscerla, di frequentarla e adesso ci manca, che è una fine così tragica. Che persona era? Bellissima. Non ci sono proprio parole per quello che è successo, siamo devastati perché era una persona bellissima e mia madre faceva anche un'attività di volontariato con lei, era una persona davvero buona, gentile. La partecipazione è stata immensa, una donna eccezionale, una famiglia meravigliosa. Le parole che hanno detto un po' tutti hanno toccato il cuore e io ho portato il saluto di tutta la comunità e dei 3 comuni Terre del Retrone. Ecco, basta guardarsi intorno per vedere l'affetto, la stima e l'amore che i cittadini hanno verso la nostra cara professoressa Elisa.